fare gli onori di casa, essendo perché come sapete io sono dell'alternativo di Acquara, quindi sono al paese Antonella su Riunto. Scusate se è un poco lunga questa poesia, perché ho voluto parlare un po' di Cantriano e un po' di vino. 30 anni li cristiani appressa gli oschi, 30 anni gli oschi appressa i cristiani. Questo osservava la gente antica. Sta storia da secoli si ripete, ma speriamo che stavolta sia finita. E già era tanto che si arreposa sta terra fertile carenne. Sta terra non può essere abbandonata, fu terra repane e lo sarà ancora. È terra dura assai ma generosa e non tradisce mai chi la lavora. Terra salegna, terra uglia, ambezzecosa, sangue rivierne e polvere stare. Terra assolata e ventolosa, terra fateosa, ma orgoglio e vanto di tutte ste contrade. Chi non conosce Cantriano? Fu terra remaese, pascoli e foraggi, ma soprattutto fu terra di grano. Quando il grano era oro, pettorella sta terra fu una miniera. Terra dura, terra amara ma bella, amore e odio si aveva per sta terra, la chiamava nella Puglia Retorella. Con pazienza la massara assempe da sementi, sperimenta ogni tipo di grano, sceglie, cerne, imbroglia e affina, cerca la semente più pura, quella che meglio si adatta alla cultura. Forse la prima fu la carlendina, poi la marzocca, la favella, poi la carosella, la torranova, la risciola, ma soprattutto la cappella, che la chiamava neanche sanatore. Ovvero grano duro, duro come sta terra, ma per lo contadino fu fiore all'occhiello. Grano pregiato e de valore, ad averne era come avere oro. Assai impegnativa era la metenna, avveniva con un piglio quasi solenne, e da brillà la faucia lo sole riceva lo mettetore. E si rograno a mano si frantuma, la fauce da brillare pure la luna, si metteva pure le notte. Terra addolomo abbrazza la fatica e dura e sura, sepatio e stanchezza e sete, terra dolo tempo non sa misura, luogo privo re acqua re fontane, tutte e ferme le sfere dell'allorgi, mentre sentiero rintocchia le campane. Mistera parte l'aratro e lo iugo, la zappa assassina che ha spezzato le rini a questa gente, che con sollievo la spegnò in cantina. Poi arrivò la manna dallo cielo, finalmente. La macchina diabolica e possente, che sventra la tempra e la sprofonda, e allevi la fatia massacrante, srarica la gramegna agevolmente e rende la terra più feconda. Mo caro grano non ha più valore, è lo momento di cancià culture. Questa terra si adatta pure a frutteti, tutti debbere realbero da frutto. Ma bene si dispone per vigneti, come dice un proverbio antico, la femmina è a guardare lo parentato e lo vino è a guardare lo sito. Ma Cantriano è già collaudato, specie quelle terre luce e chiancarole, a do quando viene buona annata la terra sa bevera le sole, lo vino qua pote fa 13 gradi, ma con la vite moca la vite, stennere brazza. Scusate. No, vabbè, così.
stennere brazzi verso nuovi monti, l'ovino italiano si fa strada. L'ovinaiolo pote sta sicuro, deve poter credere all'avvenire. L'ovino certamente avrà un futuro. La gioventù moderna un po' lo snobba, a favore le bevande colorate e succherine, e continua l'uomo a inventare ciofete, facendo credere e raccontando favole, e crea misture in trugli in ogni specie per spodestare l'ovino dalla tavola. Ma l'ovino non se la fa fare. Fu principe alla tavola e principe sarà. La vite è nata quando l'uomo è nato. Non è un vizio, né uno sfizio. È un alimento vero e proprio, è un alimento buono e necessario. Speriamo che s'avvera. Un rapido ritorno alle campagne, è quello che tanta gente spera. Ritrova in questa terra un lavoro onesto, genuino e sano. Siamo stanchi, riaccozza valigie, rinasce qua e de morì lontano. Valorizza questa terra, che sono terre, queste terre che sono terre valide, impianta grandi vigneti da fare invidia ai migliori della Campania, stenni filari da Castiebbia a Villamaina. Lode alla vite, lode all'ovino, lode al Cantriano e viva i contadini! Bravo! Bravo.